Bergogna! E' Berchelli da parte del Parlamento, anche politico. Politici da merda! Non mi passa! Non mi passa! Quanto vi hanno pagato! Bastardi! Bastardi! Guarda quello come ripia! Guarda dalla finestra! Guarda quello sopra! Sto ripiando pure io! Guarda quanto sei bello! Avete vantuto l'Italia? Razzupi! Fate schifo! Politici di merda! Cornella! Scusa che è in faccia! La verità! Vergogna Bersani! Vergonia! Finta sinistra! Finta sinistra! Finta sinistra! Finta sinistra! Finta sinistra! Finta sinistra! Dove cazzo sta l'opposizione? Vinti sinistroni, vinti sinistroni! Vinti sinistroni, vinti sinistroni, vinti sinistroni, vinti sinistroni! Vinti sinistroni, vinti sinistroni, vinti sinistroni, vinti sinistroni! Vinti! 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 Vinti!